Musica Questa scuola è la Rosselli Bambini della Cavour con questo stupendo striscione Musica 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 Niccolò Volete sfilare per prendere questa medaglia? Venite a prendere da sotto al palco Venite ragazzi, venite! La vasca nel nuoto! Berzo! Si deve in meno! I miei amici di squadra sono là! Musica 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 Grazie a tutti.